Partiti Dall'interno è proprio Casanita che prova a prendere l'iniziativa Seconda posizione c'è Lord Ballantines insieme ad Antericum che adesso lo rileva Poi Coccodrillo, Private Equity, Sillaro e chiude il gruppo Miss Rox Non vanno fortissimo davanti con Antericum che adesso gestisce i parziali Seconda posizione al suo esterno c'è Casanita Poi in terza all'interno c'è Sillaro Poi ancora Private Equity, Lord Ballantines, Coccodrillo e Miss Rox che chiude il gruppo Il favorito è davanti Antericum che gestisce con una lunghezza e mezza di vantaggio nei confronti della stessa Casanita Poi è recuperato all'interno Sillaro, quale è davanti al numero 6 di Lord Ballantines Poi ancora Private Equity, Coccodrillo e chiude ancora il gruppo Miss Rox con l'andatura che per ora è rimasta invariata Antericum è in vantaggio, adesso prova a mettere pressione ai primi due anche Sillaro che dall'esterno prova ad emergere In quarta posizione all'interno c'è Lord Ballantines, poi Private Equity, Coccodrillo e ancora Miss Rox in coda Ma comunque con un gruppo davvero ben raccolto Cavallo in dirittura, 750 metri al palo Antericum adesso è minacciato dalla figura di Casanita Poi ancora Sillaro all'interno di questi c'è Lord Ballantines Gli altri che in questa fase perdono qualcosina Con ancora Private Equity, Miss Rox e Coccodrillo in cerca di migliorazione Antericum è ancora in vantaggio, adesso deve parare l'affondo di Casanita Ancora più all'esterno quello di Lord Ballantines Sono questi che se la vanno a giocare con Antericum che adesso deve allungare Poi in seconda posizione ancora Casanita e Lord Ballantines che si fa minaccioso Ma a 200 dal palo, Antericum ha tutto sotto controllo Ed Antericum che si stacca progressivamente ed emerge nei confronti di Lord Ballantines E per il terzo Coccodrillo che aggancia Casanita Dunque vittoria per il numero 2 3-0-2 La quota al totalizzatore ha chiuso da favorito Antericum in sella Germano Marcelli Il training è quello di Danilo Pierdomenico I colori sono quelli del signore Alessandro Pierdomenico Antericum in sella Antericum in sella